Oh cavolo Ma dove siamo finiti Stef? Oggi sembra un po' preoccupante la gara E direi proprio di sì È lunga eh È lunga E va molto verso il basso Sì, sì Sarà problematica Vabbè, vabbè, vabbè Fede che vinca il migliore Tu vai da lì Buttati nel cielo Vola via Muori Arrivederci Grazie Vinci Stef Siamo tutti felici Che colore voglio andare Oggi io faccio Oggi faccio Il verde Che brutto colore Stef Che brutto colore A me non piace E il fatto che non mi piace Mi farà trovare Cadi Ah no, sei andato lì Oh, vedi Vedi Il colore verde mi salverà Questo oggi fare Mi salverà E ragazzi, come va? Io sono Feriniki E io sono Stef E se ci chiede come va? Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft In cui siamo In una Lucky Race Dropper Perché tecnicamente questo è quello che è Perché bisogna un po' fare il dropper Ma anche aprire i Lucky Block Quindi è un po' un biscotto È una somma delle due cose E lui davvero Perché se voi guardate Dovete ogni volta saltare Sopra il Lucky Block Perché altrimenti prendete danno Dopodiché ci sarà una fase Dove ritiro Dobbiamo saltare proprio Sull'acqua Per non prendere danni Quindi è davvero Un mini dropper Costante all'infinito Con pure Lucky Block E il tutto è una gara Cioè Mi sento in colpa Sembrava divertente Ho altre otto granate Fare ti conviene correre Altrimenti Eh no Non è questione di correre Non possiamo più andarcene via In nessun modo Che cos'è quella cosa che hai evocato Non lo so che cos'è Mi ha buttato giù Era bruttissimo Davvero? Davvero? Vi sembrava la cosa giusta da fare Quella? Davvero? Vi sembrava la cosa Giusta punizione però Allora Allora Sappiamo tutti che te lo sei meritato No No Dai perché? No E ora Aspetta Uno slime gigante Che mi ha buttato giù Cioè io due ne ho fatto Con due sono caduta Un pilastro di un sacco di slime? No uno Eccolo Buttalo giù Buttalo giù Buttalo giù No Ferre ma stai ricascata? Allora li tiro Tranquilla Li tiro granate Stef Due ne ho fatti Due con due sono caduta Cioè che devo fare oggi? Spero che dei blocchi E poi come ci vado lì? No non ce li ho Aspetta Ah ho delle nuvole Posso andare con delle nuvole Ti do una mano Ok Allora Fammi andare per la mia strada Non mi stai facendo gareggiare Da quanti casini Ti stanno succedendo a casa tua Io ti volevo tirare granate Ma così perde senso Comunque se vedete Quando si cade così Si prende danno Se invece cadete nella chest Non ho preso danno lo stesso Ma davvero No no Si prende danno lo stesso Stef Ho notato The ultimate blur Invisibilità Forza E velocità Ok Mi piace Mi piace Mi piace Mi piace Vediamo un attimino No Che c'è? Allora ho trovato una pozione Che si chiamava Splash me Ok Io l'ho splashata Ma vedo tutto nero Prendo danni da veleno E ci sto morendo Quindi Bella pozione Ma vedo tutto nero Cioè non riesco a vedere Praticamente ha un palmo Da mio naso Ti è caduta una pioggia di creeper Eppure incantati E in che tempo si è accorta Penso pure di morire Sì Devo morire Con dolianze Ah sono rimasta A mezzo fuori Quindi sono morta Questi sarebbero fantastici Vedi se muoio Poi vado a farlo Consolini Avete già capito Cosa ti è successo? È esploso tutto Quindi Capisci È un bel problema Cioè ci arrivo Perché comunque sono rimasti Dei blocchi di bedrock Ma prendi troppo danni? Eh prendo un sacco di danni Ci riprovo ma qui è davvero complicato Noi abbiamo voluto fare Quelli Formidabili Esatto Ti vedo saltare Magari aspetta un po' Questo è perché mi stavi osservando L'ho sempre fatto tutto Mi guardi tu e casco È stato divertente No non fa ridere Non mi piacciono ste gare Perché le continuiamo a fare? Un little rainbow coaster Questo dovrebbe essere super fortunato Vediamo Stati scherzando? Fere Eh sto cercando di rifare la strada Steph Ti prego E mi stai distraendo Dimmi che vedi Non lo so Dove sei? Sei il verde? Ok Oh mio dio Steph Mettila Ti prego Io sto cercando di tornare Un accidente di lucky block Normale mi vedo te Che ti fa il trenino Sono nelle montagne russe Ok ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Vado sempre più veloce? O rimane No ok rimane a questa velocità No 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 Zombie gigante no Buttato giù Quanto è bello minecraft Quanto è bello minecraft Come ne scendo da sta roba? Oh no Mi si è creata una casa di slime Steph Non so se vedi la mia Ok si è anche morto Quindi dicevo Si è creata una casa di slime Molto carina oltretutto Ci vorresti vivere in una casa di slime? No Perché lì se vuoi vai a viverci Steph No Nel mentre che io finisco la gara senza di te Non ci vorrei vivere Non ci vorrei vivere Né oggi Né mai Ah infatti ti vedo Ciao Fere Ciao Mi vedi? No non ti voglio Guarda in alto Cheese Dai Steph Salta Ciao Fere No Dai il carmo istantaneo no Mi tiro una tenetina addosso Che faccio? Io ci rivado in creative al mio punto Perché? Sì Perché non la rifaccio È impossibile rifare quella strada E mi ha fatto morire tu Non sono morta io Quindi è colpa tua Io rivado nella mia casetta di vetro Non me ne frega nulla Va bene Perché mi hai fatto arrabbiare Sappi che sono morto subito dopo per il karma Esatto Mi è comparsa una prigione di ossidiana Se muoio con un laki block mi sta anche bene Ma se muoio per colpa tua no Bene cosa dobbiamo fare esattamente? Lanciarci di sotto Steph Sei pronto? Ok Checkpoint Oh finalmente Alleluia Guarda Guarda i prossimi Cosa? Oh no Aspetta Ok Ora dobbiamo mirare l'acqua Fere Mi vedi? Eh sì Perché siamo abbastanza vicini Dove sei? Eccoti Io continuo Ti aspetto No non parlerò mai più con Ci vediamo dopo Della gara guarda Mirare acqua Bravo Steph Fortuna Un po' troppo a legna Non mi serviva Non c'era bisogno Grazie lo stesso Ok Acqua Finché vado così Sono perfetto Acqua Oh Steph è felice Meno male che sei felice Steph Meno male Doro Hai visto il prossimo? Eh no Quello con gli slime Ci sei arrivato? Quello con gli slime No ancora no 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 sei più avanti di me Ti dicevo Mi stava andando tutto bene Mi ha buttato giù Non so cosa Io vado troppo lento Sei veloce Uh Ok Eh perché dipende A volte mi va bene A volte mi va male Quando mi va male Devo rifare un botto di strada Invece a volte mi va bene Poi in certi scompare anche l'acqua Quindi È un po' il disastro E riparto Bravo Hai fatto quello degli slime Sì è bellissimo Bellissimo Crashato? Come è crashato? No Tutto a posto Mi è scattato Ok Tipo 10 secondi di freeze screen Difficiloso Hai visto? Cioè se adesso missi Ti fai un sacco di danno Sì Infatti Steph per fortuna Ho trovato le bombe di TNT È un campionel dropper Fede non ti conviene Io sto scattando tantissimi Oddio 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 Mega zombie via Via È nato nella parte dopo Ma perché? Aspetta Vai Apparabola TNT No non tira la TNT Che mi fa L'ho mancato Ma va sempre a quello dopo Secondo te Steph? Sì è bravissimo Perché l'ho fatto cadere di nuovo Fede ho fatto esplodere dei gatti Vai via Via Cosa hai fatto esplodere? Dei gatti Ma no Cos'è successo Che mi ha fatto cadere Steph? Non lo so Qualcosa mi ha spinto Non so bene cosa Ma qualcosa mi ha spinto Guarda cosa ho trovato Guarda il mio schermo È di nuovo tutto da capo Oh mio dio bellissimo Vero? Ma perché trovi solo armi belle Non lo so Io so cose brutte Tristezze E cose che mi fanno casca di sotto Ok c'è di nuovo lo slime Bello bello Siamo vicini alla fine No No Tu Steph Io ero Eh Vicino alla fine Veloce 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 Steph Anch'io sto cercando di recuperare Perché non sono per niente messo bene Ah ecco cos'erano Dei silverfish credo Non lo so Vai via Vai via Non mi buttate giù Guardate con che velocità sto andando Sono fermi là che mi buttano giù Abbiamo tutti capito che ormai è una gara Sono fermi là che mi buttano giù Che devo fare Ok A me ne mancherò quattro eh Sto atterrando adesso sul slime Ciao baby Steph il magnifico Oh No Odio gli slime Perché non mi fanno saltare bene Non mi fanno saltare Bene Pure io Aia Danno Non danno Bravo Steph Bravo Snervante Tutto snervante Sto impazzendo Qua devo lanciare per forza una bomba di TNT Ok Ok Sto andando da dio eh Ok Sto andando da dio Opla No Dai no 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 Non puoi non puoi non puoi non puoi non puoi non puoi non farmelo Ti prego Ti prego gioco non farmi affogare Ti scongiuro Non farmi affogare Non riesco a romperlo Sei morto? Non riesco a romperlo Porca miseria rompio Un altro Non ce la faccio Non ce la faccio Io sto andando avanti Steph Sto per morire Per tua informazione Bucalo che mi salvo Bucalo che mi salvo Dai È morto Ed è morto E mi dispiace Io continuo Steph Questa volta la vittoria è mia Quanto sei vicina alla fine? Abbastanza E continuano a spanarmi i gattini con i cuoricini Quindi penso che sia Sto andando veloce Oh ho solo mezzo cuore Fatti venire ansia perché io sto andando veloce No io ho solo mezzo cuore Fatti venire ansia Dove devo andare adesso? Negli slime Ok Non so come fare ho solo mezzo cuore Hai del cibo Non morire? Hai del cibo? Io? Sì non so perché una cosa mi ha fatto tremendo Come devo dover dare Aspetta un altro lucky block Mi ha perso il trenino No Mi ha perso il trenino No Cos'era quel tipo? Non ho niente da mangiare Green Mi ha massacrato Mi ha massacrato Dai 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 Mi salvano gli slime anche se ho mezzo cuore Sì sì Ho vinto Steph Cosa? Ho vinto Non ho letto nessuna scritta ancora Ta da Avevo mezzo cuore E sono riuscita a saltare C'entrano gli slime Che sono parecchio lontani Quindi mi hanno salvato Non sono morta E con mezzo cuore Vinco la gara Steph Ti sto aspettando qua con le granate Perché mi devo vendicare Ecco qui Ecco qui Tu da da che parte arriverai? Eh da lì giù Bene Muoio Che cavolo Ma accidenti Sei morta pure Certo perché avevo mezzo cuore Non potevo saltare Ok il checkpoint l'ha preso Ecco ti sta Ti è diventato invisibile No Sei riuscito a farti esplodere Ti hanno spinto No no Ho saltato tutto Ti hanno spinto dei baby zombie Ma Siete fortissimi Ah ecco Sì perché ho cliccato lì per Muori Ma io ti vedo invisibile Ecco perché Ora ti vedo invisibile È vero È vero È vero Sì Ho bevuto una pozione Che dà di quei tipo 10.000 effetti Cioè vedo delle fiamme adesso Che sono te Ti vedo in base All'arma All'arma Ok Il destroyer ha fatto il suo corso Comunque E finalmente me la son vinta Che bello Gara vinta la Fere Te la sei giocata bene Era una sfida davvero impegnativa Guardatela dal basso Quanto era alta Cioè una roba Incredibile È stata super divertente E good job Fere perché hai vinto Grazie